Piccoli attori crescono in lingua inglese alla Scuola Media Mazzini di Adrano. Si tratta esattamente dei ragazzi della terza A, che hanno portato in scena l'opera di Shakespeare, Robin and Juliet, nell'auditorium del primo circolo didattico San De Giuffrida, nell'ambito delle attività del piano Scuola Estate. Un progetto teatrale nato per promuovere nei ragazzi il piacere della lettura in lingua inglese e la conoscenza di opere della letteratura. L'idea promossa dalla docente di lingua inglese, professoressa Giuseppina Ricceri, in collaborazione con la professoressa Laura Larosa e il professore Nicola Palermo, è iniziata in classe durante le ore curriculari con la lettura dell'opera di Shakespeare. Lettura e traduzione dei dialoghi che subito hanno appassionato ed emozionato i ragazzi, che poi hanno proposto di vivere direttamente le vicende di Romeo e Giulietta e quindi di andare loro stessi in scena. E così la classe si è trasformata in un laboratorio per la realizzazione delle maschere, dei costumi e delle scenografie, grazie al contributo degli alunni e dell'insegnante di arte, professoressa Anna Mignemi. Gli alunni hanno realizzato anche il copione contesto a fronte, per permettere al pubblico intervenuto di seguire agevolmente. Fare teatro in lingua inglese ha permesso agli alunni di sviluppare le quattro abilità e apprendere in modo nuovo pronuncia, lessico, migliorando intonazione, scioltezza ed espressività. Si può senz'altro affermare, dice la professoressa Ricceri, che sia gli obiettivi educativi che didattici sono stati pienamente raggiunti e i ragazzi hanno realizzato un piacevole spettacolo apprezzato dalla dirigente, professoressa Loredana Lorena, dagli insegnanti e dalle famiglie. I must be near Juliet, hell over, but look, what's right is that? It is the east and Juliet is the sun. Oh Romeo, what's in a name? You are among you and I am a copulate. They're just names, they don't mean anything. We are family's enemies. I love you and that's the only thing that matters. You're right, Juliet.